Il cinema all'aperto Il cinema sia visiva che di suono Possano regalare agli spettatori il film come va vissuto veramente Io sono molto contento di essere qua a Bologna Perché Bologna è la città che mi ha fatto Dove ho iniziato Perché il mio primo film è Allora Mambo Che è un film su Bologna E che ho girato qua Per cui è una città dove sono stato tanto tempo Per cui sono molto felice di essere qua E sono molto felice di essere in questa arena Perché per me è la prima e forse unica volta Che seguirò il film in un'arena quest'anno Per me piaceva piacere farlo qua E qui è bello C'è anche un buon sonoro proprio là dentro È un bel clima E poi vederlo così pieno di gente Sinceramente io vedo che le arene funzionano Poi c'è la tradizione del cinema Che è lì con un sacco di gente Con il proiettore che proietta le immagini Con questo sonoro immenso che avvolge tutto quanto Bisogna andare al cinema Al cinema nelle sale cinematografiche E nelle arene estive Conosci Gioseph? Presto io ci lavorerò insieme Quando si fanno 80, 90, 100 film O di buon uscirà Insomma Al minimo Al minimo Eternally Flamin'er Flamin'er